Falegnameria Paludetto. Da più di 60 anni. Il legno su misura a casa tua. TG Plus News edizione di Venezia, buon pomeriggio. Primo piano ancora sulla tragedia di Mestre. Questa mattina il sindaco di Venezia Luigi Brugnaro ha incontrato nel municipio di Mestre, in via Palazzo Buhar Bokai, Boubacar Touré e Godstime Erdenen, tra i primi a prestare soccorso sul luogo della tragedia a Mestre. Questi ragazzi hanno dimostrato cos'è l'animo umano, ha sottolineato il sindaco. Hanno dimostrato che la solidarietà non è solo a parole, ma significa atti concreti. A questi ragazzi va il mio ringraziamento personale, ma anche quello di tutta la nostra città, per il loro grande atto di coraggio e di umanità. Questo è un vero esempio di integrazione e noi lavoreremo proprio perché questo gesto di coraggio sia raccontato ai bambini, a dimostrazione che non ci sono differenze tra le persone. Le differenze sono tra le azioni e i gesti che le persone fanno. Grazie ragazzi. La cronaca. Martedì 3 ottobre i carabinieri di Venezia hanno arrestato un cittadino italiano accusato del presunto possesso ai fini di spaccio di circa 6 kg di cocaina. L'uomo è stato fermato alla guida di un furgone a poca distanza dal casello autostradale di Martellago Scorzè, nei cui pressi era stato notato effettuare manovre sospette, dirigendosi frettolosamente verso l'ingresso della 4. Durante i controlli sul veicolo sarebbero stati rinvenuti i 6 kg di cocaina, come detto, oltre a 1.000 euro in banconote di vario taglio e una ventina di munizioni di vario calibro 38 Special e 308 Winchester. Dopo l'arresto l'uomo è stato portato nella casa circondariale di Venezia, in attesa dell'udienza di convalida dell'arresto, tenutasi venerdì 6 ottobre, al termine della quale il Tribunale di Venezia ha disposto l'applicazione della custodia cautelare in carcere. E nei giorni scorsi la Polizia di Stato ha fermato 2 giovani donne mentre si stavano aggirando con fare sospetto tra abitazioni della zona di via Piave a Mestre, suonando i campanelli e poi intrufolandosi furtivamente all'interno di un condominio. Le 2 sospettate sono state fermate per un controllo all'uscita del suddetto condominio in zona Vie Verdi, all'interno del quale sono stati rinvenuti un cacciavite e grimaldelli, di cui le stesse non sapevano fornire alcuna spiegazione plausibile. Tramite consultazione della banca dati della polizia, a carico di entrambe sono emersi vari precedenti penali per furti in abitazione. Pertanto, al termine delle operazioni di rito, alle 2 donne è stata applicata la misura di prevenzione del foglio di via obbligatorio emessa dal Questore di Venezia e, per una di esse, irregolare nel territorio italiano, è stato emanato un decreto di espulsione dal territorio nazionale. E continuano i controlli ai servizi di vigilanza predisposti per contrastare il fenomeno dei borseggi nella città di Venezia. In particolare nella stazione ferroviaria di Venezia Santa Lucia, grazie alla potenziata attività degli operatori della Polizia Ferroviaria per il contrasto ai reati predatori, come i borseggi appunto, nell'ultima settimana sono state una quindicina le persone fermate e successivamente denunciate a vario titolo all'autorità giudiziaria per tali tipologie di reato. Non solo. Sono stati inoltre emessi 2 provvedimenti di allontanamento nei confronti di portabagagli abusivi o persone solite stazionare all'interno dello scalo, importunando i viaggiatori, nonché diverse denunce di borseggiatrici segnalate per la violazione del foglio di via obbligatorio emesso nei loro confronti dal Questore di Venezia. Si chiude qui il nostro notiziario. Grazie per essere stati con noi. Arrivederci. Falegnameria Paludetto. Da più di 60 anni. Il legno su misura a casa tua.